Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto. Caro fratelli e sorelle di Maria Visioni, siamo qui davanti alla tomba del Beato Carlo Acuti, nella chiesa delle Spolazioni di Assisi. Rivolgiamo al Beato Carlo per intercessione preso Dio per tutte le nostre richieste di preghiere. Vi ricordiamo che ogni 12 di ogni mese queste intenzioni vengono presentate alla Santa Messa nelle ore 18. Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, io vi ringrazio per tutti i favori e le grazie di cui avete richiesto l'anima del Beato Carlo Acuti durante i suoi 15 anni trascorsi su questa terra e per i meriti di questo amato angelo della gioventù. Concedemi la grazia che ardentemente vi chiedo. Non io ma Dio, Beato Carlo Acuti, che hai fatto della vita una tua continua rinuncia e di annientamento, dammi la grazia di cercare le cose del cielo e disprezzare quelle che passano. Amen. Dio, Padre di misericordia, eleva la gloria dell'altare questo tuo servo Beato Carlo Acuti, affinché per lui tu sei più glorificato. Dacci l'onore di invocarlo santo, lui che hai vissuto la tua volontà in tutte le cose e per i suoi meriti concedemi la grazia che ardentemente desidero. Amen. Preghiera per la canonizzazione del Beato Carlo Acuti. O Dio nostro Padre, grazie per averci dato Carlo modello di vita per i giovani e messaggio di amore per tutti. Tu lo hai fatto innamorare del tuo figlio Gesù, facendo dell'Eucaristia la sua autostrada per il cielo. Tu gli hai dato Maria come madre amantissima e ne hai fatto gloriosare un cantore della sua tenerezza. Accogli la sua preghiera per noi. Guarda soprattutto ai poveri che egli hai amato e soccorso anche a me. Concede per la sua intercessione la grazia di cui ho bisogno e rende piena la nostra gioia, potendo toccarlo tra i santi della tua santa Chiesa, perché il suo sorriso risplenda ancora per noi, a gloria del tuo amore. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma libraci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Intenzioni per Beato Carlo Acuti. Agneca di Polonia per la sua intercessione. Alessia di Spagna per la sua intercessione. Alessia, carissimo Carlo, ti prego aiutami e proteggimi in questo momento difficile. Fa che vada tutto bene. Alexi di Stati Uniti per la sua intercessione. Amelia, aiuta la piccola Sofia, aiutala a trovare pace, intercede per lei affinché il Signore le conceda pace e la guidi sul suo cammino. Anna Manuela, sanidad para mi familia. Anna Maria per la sua intercessione. Andrea per la sua intercessione. Angelica, ti prego, Armo, libera il mio bambino Lorenzo, autore dalle difficoltà.
dell'autismo, intercede affinché possa avere una vita serena, circondato da persone buone e colmato dell'amore di Dio e della luce della nostra amata Madre Maria Grazia. Anna per la sua intercessione. Augusti per la sua intercessione. Betty di Ussa per la sua intercessione. Brigida Immacolata di Stati Uniti per la sua intercessione. Carla da Sud Africa per la sua intercessione. Carlo sono Maria, fa che gli esami fatti, quelli che devo fare, vadano bene. Canesse per la sua intercessione. Tizia, ciao San Carlo, sono qui questa sera per mio figlio Andrea. Ti prego aiutarlo, guarirlo, proteggilo, liberarlo e salvarlo. Grazie di ora. Claudio Augusto Junior di Santo. Grazie per tutte le vittorie in Cristo. San Carlo, sono nel momento più disperato della mia vita, senza cammino, senza vivo, della solitarietà degli altri. A volte la fede si affievolisce, ma io continuo a credere e questo mi tiene in piedi. Chiedo che le mie porte siano aperte e che io possa ottenere prosperità e forza nella fede. Togli via tutte le ciò che mi trattiene e tieni lontani da me gli spiriti che mi disturbano e mi fanno del male. Grazie Santo Carlo, gloria al Padre, gloria al cielo. Ripristina la mia salute fisica e spirituale. Protegge tutti coloro che amo, che nessun male si avvicini a me. Sii grato per le vittorie di avere un altro giorno e di essere pieno di forza, forme e risorse per costruire una nuova vita felice e come desidero con la benedizione del cielo. Possano essere benedetto e le mie richieste, desideri e protegge nella preghiera e posso sorridere ancora, avere pace, salute, raggire e la prosperità. Tieni lontano da me i cattivi pensieri e turbamenti degli animi. Possa io essere di nuovo felice, avere una vita e una realizzazione, il mio segno e le mie promesse. Liberaci e proteggi dagli spiriti maligni che ci circondano. Perdonare i nostri eroi, presenti e passati, San Carlo, sia con noi, grazie. Claudio di Argentina per la sua intercessione. Gordeni per la sua intercessione. Dei per la sua intercessione. De Nilsson per la sua intercessione. Domenici di Australia per la sua intercessione. Dominici di Francia per la sua intercessione. Elba per la sua intercessione. Emil per la sua intercessione. Erika per la sua intercessione. Federico per la sua intercessione. Gaetano per la sua intercessione. Giovanni Rovere da Roma per Francesco, Sara, Lorenzo per le loro insegnanze spirituali e temporali, per la mia salute, per Maurizio, per Carla, per Eleonora e Camille, per Elisabetta e le figlie, per Daniele e Franco, per Germana e la mamma, per Italo, Anna e Zia, per Luciano e per Armando, Roberto, Maria, grazie.
aiutaci, difendici e proteggici dai nostri nemici, dalle mani di quanti ci odiano. E sveniscano per Suor Teresa, per il mio genitore, defunti per i defunti e viventi delle famiglie. Graziella, prega per la nostra associazione di disabili perché possa crescere. Prega anche per me e la mia famiglia. Grazie che regno per la pace nel mondo. Calua, acuti con il Signore Gesù. Isafeti do Brasil pela minha vida e de toda a minha família. Jennifer, pela sua intercessione. Japô, pela sua intercessione. John, per la sua intercessione. Joan, per la sua intercessione. Julie, per la sua intercessione. Katie Diusa, per la sua intercessione. Lauropi, per la sua intercessione. Lish, per la sua intercessione. Lorena, per la sua intercessione. Loreto, per la sua intercessione. Luigia, Carlo prega per Marica e Nicola affinché dopo questa crisi trovano rafforzato il loro amore e per Sergio affinché trovi un lavoro e incontri una brava ragazza con cui forma una famiglia. Prega per la conversione del mio figlio affinché possano ritornare a sentirci abbracciati dal Signore Gesù. Margurzada per la sua intercessione. Marco per la sua intercessione. Maria del Carmel di Ursa per la sua intercessione. Maria Guadalupe per la sua intercessione. Maria Mardinez per la sua intercessione. Maria Raimundo, Carlo di affitto, il mio nipote, in particolare Domenico, continua a vegliare su di loro perché non si trovano a seguire strade di perdizione. Maria di Certaldo, per la conversione nostra e di tutti i nostri cari. Grazie per la grazia nostro Figlio, proteggi sempre. Maria, per la sua intercessione. Maria d'Acudo, Carlo fa che gli esami vanno bene come le visite che devo fare. Marisa, querido Carlo, intercede mi madre para que sane sol. Mariedi, per la sua intercessione. Marta, per la sua intercessione. Mader, per la sua intercessione. Melanie, per la sua intercessione. Michael, per la sua intercessione. Milton, per la sua intercessione. Monica, per la sua intercessione. Giurmo e Adisi, per la sua intercessione. Nadia di Treviso, per la sua intercessione. Natalia, per la salute del mia mamma. Maria Cristina Arospedi, para que con la gracia divina y a cura, peso a cura. Nico, per la sua intercessione. Odete, per la sua intercessione. Patricia de Usa, per la sua intercessione. Paolo de Ucchio, per la sua intercessione. Pietro, peço saúde para minha família e que me livre de todos os pecados. Priscila, per la sua intercessione. Raquel, de Usa, per la sua intercessione. Roberto
Caro Beato Carlo, ti supplico di pregare, intercedere per il mio gravissimo problema di salute, per il mio familiare, per tutti gli ammalati, per i poveri e per la pace nel mondo. Rosanna de Perugia, salute Carlo Acuti, protegge Pietro, Alessandra e soprattutto Matilde. Rosela da Santa Anastasia, Carlo, la situazione si sta complicando. Ti prego di intercedere presso il Signore. Alessandra ha bisogno del suo aiuto. Sandra, per la sua intercessione. Silvia di Argentina, per la sua intercessione. Sofia, per la sua intercessione. Teresa, querido Carlo Acutis, esta tarde te pido para que se es la voluntad de Dios que Priscila ingresa la madre Teresa de Cuenca per la sua intercessione. Tom, per la sua intercessione. Veronica, per la sua intercessione. Vincenzo, buonasera, chiedo una preghiera per una coppia di amici. Lui Peder Lucchi, lei Beatrice Lucacchi. Beatrice è un tumore in fase terminale. Peder un po' di problemi di salute. Chiedo a intercessione del Beato Carlo Acuti di ringrazio di cuore. Viviana, te Carlo presento la mia persona. Nelle necessità presenti ti chiedo di intercedere per me presso Dio, affinché anche il mio familiare e amici. Yolanda, per la sua intercessione. Queste sono, Carlo, le intenzioni di tutte le persone che si affidano a te e alla tua intercessione. Portarla davanti a Cristo Gesù e alla sua Madre Celeste. Grazie. Beato Carlo Acuti, prega per noi, per il mondo intero, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto